L'Italia vuole cambiare e lo ha dimostrato il 6 e 7 maggio 2012 col voto espresso nelle elezioni amministrative, che nei risultati hanno manifestato la crisi dei partiti e novità nelle scelte, ad esempio il Movimento 5 Stelle di Beppe Grillo all'8%. La disfatta è stata soprattutto del centrodestra, PDL e Lega, perché il Partito Democratico ha continuato ad avere un buon numero di preferenze nonostante l'appoggio al governo Monti. L'UDC invece è ferma. Qualcuno, anche ad Agrigento, ha ipotizzato la fine della Seconda Repubblica con l'allontanamento dei cittadini dai partiti politici dovuti a scandali, crisi ed il governo tecnico che sta riducendo l'italiano medio alla fame. Anche questa mattina in città non si parla d'altro. L'argomento del giorno sono i risultati elettorali e la disaffezione dei cittadini ai partiti. Io non ci credo neanche, anzi a volte anche per l'amicizia non è fattore di partito, niente. Ci sono andato a votare per fare il mio dovere, ma non ci volevo assolutamente andare. Per un amico ci sono andato. Più di questo non ci posso dire. Dunque lei non ha votato il partito, ha votato la persona? Ho votato la persona perché già è là dentro. E quindi se non era là dentro non ci votavo. La gente non crede più nei partiti? Invece della tutta unica qualcuno l'abbiamo dato a qualche veramente amico, ma non ci crede più ai partiti. Io non ci credo più proprio, neanche se mio figlio ci dicono domani ti impiego, dammi il voto. La politica ormai non conta più qua ad Agrigento. Noi non vogliamo più i capoccioni, ognuno di noi votiamo come ci pare e piace, perché i capoccioni lo vanno a fare a casa, che sia i ministri, i sottoministri, i segretari, non che devono comandare a noi quello che dobbiamo fare. La politica la facciamo noi, a chi dobbiamo votare e a chi vogliamo votare. Non dobbiamo essere schiavi di loro. E si è visto la realtà dei fatti, quello che è successo. Alfano ha fatto una brutta figura, un pezzo grosso di questi al suo paese perdere l'elezione è una sconfitta. Non ci credo perché sono tutti falsi e basta.